Sì, lo conosco Allora, sediti qua Facciamo una cosa Venite qua con me Sedetevi, sedetevi Ok Vi accompagniamo? Allora, il microfono dovete tenere quello La conoscete tutti, dai La maggiore Tua arancia ancora più rossa Nella cantina buia dove noi Ospiravamo piano Nelle tue corse l'eco dei tuoi no Oh no, mi stai facendo paura Dove c'è stata cosa hai fatto mai La donna, donna, donna Oh no, ti sono una donna правile Allora, три rossa Nonepunkni Nonpun lunghi Cosinda screenshots Dove c'è stato Protrabigator Ampli Allora, graduates Oh no